Ci siamo amici, ho appena finito di mettergli l'antiacqua e gli ho dato una passata anche di bianco. Restate qui con me perché d'ora in poi ne vedremo delle belle. Preparatevi. Questo mi servirà tra poco. Ho comprato queste due maniglie qua che le userò in questi due punti ed è appunto il lato dove può sterzare, perché dall'altra parte le ruote possono andare solo dritte, così potrò manovrarlo. Direi che è il momento di preparare gli sgorghi per l'acqua. Ho già tagliato a misura questo tubo, poi scenderò dal montante fissandomi con le fascette, che poi ovviamente le pitturerò di bianco perché le ho solo nere, per poi andare a finire nel mio secchio, così per recuperare tutta l'acqua in eccesso e riutilizzarla per l'orto. Il primo si presenta così e direi che è fatto, poi ovviamente quando gli metterò il secchio in qualche modo questo glielo bloccherò lì. Ora vi faccio vedere subito come ho intenzione di convergere l'acqua tutta in questo tubo usando il silicone e poi mentre preparo gli altri 4 farò un bel taglio di modo che passiamo subito allo step successivo. Venite qui che vi faccio vedere. L'ho lasciato leggermente più basso e ora con un po' di silicone creo una sorta di imbuto per far defluire l'acqua alla perfezione. Pulisco un po' l'ingresso con un cacciavite. Perfetto, tutti e 4 gli scarichi fatti e ora mentre si asciuga il silicone inizio a tagliare e posizionare questo telo bianco. Prima di tutto, prima di tagliarlo, devo considerare sia la superficie di appoggio che le due pareti. Dunque basta fare la misura sia dalla parete a scendere che quella piana che quella a salire. E poi ovviamente anche i due lati corti. Allora avrò 220 di lato lungo e 86 di lato corto. E per tagliare dritto? Beh, semplice, uso un'asse di queste. Questo è Art Attack. Ora con le forbici dalla punta arrotondata andiamo a ritagliare il rettangolo. Questa sarà la struttura interna del mio orto. E come vi dicevo prima, un rettangolo perfetto. Ora posso iniziare a farmi un'idea di dove andranno i buchi, così da poterli fare anche sul telo, perché altrimenti l'acqua non passa. Così è centrato, però qualcuno di voi può dirmi sì, ma è corto, e invece no, perché l'asse all'interno è più alta. Dunque saremo giusti. Adesso comunque vado a posizionarlo per vedere se effettivamente ci siamo o no. Guardate anche voi, comunque è giusto. Qui di qua ce n'è un po' di più, mentre di qua sono giusto, adesso lo raddrizzo, però come lunghezza ci siamo. L'ho vista brutta, altrimenti avrei dovuto fermare il video, tagliare un altro pezzo e farvi pensare che l'ho tagliato già giusto la prima volta. Adesso semplicemente per sapere dove sono i fori basta che se entro col dito e faccio un punto col mio pennarello, procedo con la prova del tacto e da segnare i fori. Ho appena fatto una prova sullo scarto per vedere se con l'avvitatore con la punta del ferro riuscivo a forare senza far danni, ho visto che funziona bene, dunque userò quello. Nel frattempo anche il telefono ha fatto un salto. Comunque, siccome funziona ancora, proseguiamo con il video. Ma prima, se sei arrivato fin qua e ti piacciono queste tipologie di video, iscriviti e lascia like. E per il commento ci pensiamo dopo. Ok ragazzi, ho constatato che devo tenerlo fermo questo telo, altrimenti faccio troppa fatica. E dunque gli pianto dei chiodi e lo metto in posizione. Fatto sta che voglio che faccia una situazione di questo genere, cioè che mi copra anche la sponda. Così l'acqua appunto non va a infilarsi tra la sponda e il legno, anche se dato sul prodotto lo so, però almeno così evitiamo proprio che si bagni all'interno e marcisca. Ma che bello, è tutto impacchettato.
Sono davvero contento di questa struttura, ora che finalmente siamo agli sgoccioli. Comunque queste alette qua dopo le taglierò, e qui dove non ho coperto appunto col telo farò in modo di coprirlo bene anche lì, così per avere tutta una struttura bella impermeabile. Ora finalmente che non ho più niente in mezzo posso procedere con i fori di scolo. I segni che ho fatto probabilmente non combaciano più, sì, difatti non siamo più nello stesso punto. Ok, il primo è qui, userò le forbici perché riesco meglio, devo spingere di meno e evito di spaccare su tutto, dato che il silicone non sarà ancora asciutto. E procedo con gli altri nella stessa maniera. Ho appena finito di fare tutti i fori con le forbici e ora ovviamente un goccino di silicone per far sì che l'acqua vada proprio dove voglio io, perché non c'è buco che non può essere tappato con un po' di silicone. Finisco fuori un po' gli aggiustamenti, le ultime cosette, e noi ci vediamo tra pochissimo per lo step finale, ovvero mettergli la terra dentro finalmente a quest'orto. Prima di passare al riempimento con la terra volevo farvi vedere cosa ho fatto, perché comunque ci ho impiegato un bel po' e mi è uscito anche discretamente bene. Dunque adesso guardate e fatemi sapere sotto nei commenti se vi piace oppure no, oppure se voi sareste riusciti a fare di meglio, ovviamente. Dunque valutiamo. Qui, come vedete, sugli angoli ho coperto bene. Questa sarà il lato dietro, dunque i fori qua non si vedranno. Appena smetterà di piovere potrò uscire per iniziare a buttargli dentro i sacchi di terra che ho procurato stamattina. Nei punti in cui ho fatto i 4 scarichi adesso gli metterò dei sassi, così da evitare che la terra vada giù. Ora faccio un test e guardo se gli scarichi funzionano tutti e 4. Eccoli. È pronto lui per scaricare. Fino a qui circa faccio una riga momentanea, arriverò con l'insalata, mentre da qui in poi metterò le fragole. E che buone che saranno. Questo, ragazzi, è l'orto finito ed ecco come si presenta.